Partenza per la Grecia Partenza per la Grecia Ed è tutto buio Bene, 9 ore 9 ore qua dentro Su una poltrona del cazzo Che però almeno ho la poltrona Et voilà, la nave Il vento della madonna E i commenti sono istruiti da video Come se c'erano i tappi Mi fa un freddo Cambiamo perchè faccia freddo perché c'è vento E quindi siamo sempre in Svizzera Partito da Svizzera Trovo sulla nave e mi ritrovo in Svizzera E vai in mezzo al mare Questo è il porto di Brindisi C'era perchè adesso stiamo partendo Non si vede un cazzo da questa telecamera Ma c'è il mare che è molto bello Con le onde E voilà Tutto qua Vi faccio vedere il posto Ecco qua il posto La poltrona è passata a 9 ore Perfetto Ciao al prossimo Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti